Le parole del mondo. Le parole del mondo sono un succo acerbo, oscuro distillato dell'immatura ragione degli uomini che un Dio incoronò come razza eletta, infondendole il dono della voce unica. Dov'è il verbo che creò in amore le perle che ora i porci insultano? È nel buio di sillabe scheggiate, lingue acuminate che, aspre, risuonano nelle moderne torri di Babele, lo stridore di menti labirintiche, occulta il suono del cuore saggio, degli ascoltatori, angeli caduti, che mimetizzati in jeans strappati e capelli azzurri, al cielo, alzano il loro sguardo puro, in muta supplica di pace e comprensione. In città, assordate dal frastuono di rumori e urla, essi cercano il silenzio, nascosto in sbandate creature, in cui confuso affiora il ricordo della loro eredità divina, creature che, nella paura, pregano di essere trovate.